siamo con martillaro della ginga ginga football club senti avete vinto questa partita ha giocato bene un commento un attimo la vostra squadra all'inizio eravamo partiti un po titubanti soprattutto lorenzo era partito un po insicuro non tirava forti non voleva far gol poi siamo sbloccati con un po di gol e gli hai fatto vedere tuo amico tuo come si fa bravi bravi